E' sempre un casino Vabbè quello si Sì beh non è debole Se no, fatto apposta se no uno starebbe sempre lì dentro Cazzo Dopo Spero un carro armato Che è visuale su tutta la mappa Beeello Ti muro Si vede Attenzione, l'obiettivo è stato preso Passo Ma soltanto lo puoi vedere La visuale esterna Cazzo Abbiamo perso l'obiettivo Ripresti Per fanatico è molto più reale No, sono riuscito a far fuori il tangusca Oddio mio Oddio mio Oddio mio Oddio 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 Prova Prova di ballo Attenzione Un soldato nemico con anticarro È stato avvistato nell'area Attenzione Un soldato nemico con anticarro è stato avvistato nell'area operativa Passo Attenzione L'obiettivo è stato neutralizzato Passo La fa culo Dio, buono Quello è in mezzo Sfondo i muri Ma mi sa dove sono? Non mi vede Mi spara a cazzo Ah guarda, è bello Bello, è morto Non puoi capire Vedere la gente che muore quando gli spari Ah, ok Vedo la gente che l'acqua è stato avvistato nell'area Passo Abbiamo neutralizzato l'obiettivo Ripeto, l'obiettivo è stato neutralizzato Passo Abbiamo preso l'obiettivo Passo Quattro Io in mezz'ora che vanno avanti e indietro Tu sei Quattro E' stato avvistato, un cecchino nemico dell'area, basso. E' stato avvistato, un cecchino nemico, basso. E' stato avvistato, un cecchino nemico, basso. E' stato avvistato, un cecchino nemico, basso. non mi sono mai capito di guardare i ticket attenzione, obiettivo 35 anche questa, gira Porsche eh, tutti i Porsche li faccio girare in 35 a Sunset e due, ancora uno che vuole spawnarsi qui e saltare per aria guarda che devi anche essere in grado di scappare quando spari e ti devi accorgere quando uno ti fa abbiamo preso l'obiettivo, passo salve con l'auto lo passa presto! ho visto che roba! l'ho preso, non l'hai visto? certo che l'ho visto, ci stavo facendo un cazzo la canonata l'ho preso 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 Ehi, non c'è mai un po' di gamma Certo, c'è una cosa! Mi piace! C'è fuori, ma... Pro... Dai, è il mio carro, vabbè! So, addirittura, hai visto la cannonata che ti ho dato, è presa! ho individuato un aereo di nico, basta! cosa ha fatto vedere a bistero? bistero? temo un miede la finisce eeeh bistero? eh, più dei 20 eh ho venduto... ho venduto un pad avevo la console griffata... no no avevo la console griffata allo 4 no? allora avevo due pad, uno l'ho venduto su subito.it a un siciliano 40 euro io ho un pad, non lo vengo sapendo quanto... ah, ma ne ho due io eh più... più terzo... più terzo col filo io ce ne ho 5 io devo prendersi uno col filo per usare un po' no ehm io uso pure le racchette a peli regala racchettala le palle racchettopoli ho vinto ho vinto stronzo duca attenzione ho vinto ho vinto ho vinto guarda come muoio o no? guarda come muoio... vai, ma non... c***o cecchino di muoio... perdono ho vinto ho vinto ho visto un carro prima eh ho visto un carro adesso è ho vinto ho vinto ho vinto c***o ho vinto l'acqua non finisce più di evo ehi ehi hanno tracciato qualcosa vai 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 vinto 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 si parte Abbiamo neutralizzato l'obiettivo! Fatto! Basta stardo di merda, te l'UMP della cazzo! Uno preso... ...morto. Granata prima di... Tre due... ...da solo contro due carri... ...l'obiettivo è stato preso, passo! ...dicendo... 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 Qui è Baberic Oh, lo dite freddo Qui è la cannoniera, no? No, non te lo so più Attenzione, attenzione, abbiamo preso l'obiettivo Abbiamo preso l'obiettivo, passo Unire nostra Abbiamo tutti gli obiettivi Parte C che lo stanno prendendo 15 e 6 nelle distanze C'è qualcosa che basta Sì, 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 dalle mumbole Le mumbole Era sicilia Mi ha deviato da... No, ma mi ha deviato da... Mi sto per abbandonare C'è stato un popolo Erano in due C'erano quell'altro Sono stati gli etruschi E' stato un amico C'è una picchia Anche le balene C'erano mummificate Eh, allora Invece i mammut Hanno ritrovato un mammut In un ghiacciaio Comunque mi è impintato E... Avevano detto che Con il DNA Che ancora Si era mantenuto Potevano Rimettendo Le cellule In un... Fecondando Un elefante Da adesso Poi dopo Sarebbe nato Un mammut Cioè potrebbero farlo Ce lo sarebbe un bastardino No, no Verrebbe Sì Però verrebbe Dai Si vede che è un mammut Verrebbe Vermut Non il Vermut No, il Vermut Vermut Oh, Anarchi Vieni qua Vieni a prendere Sono qua di disperso L'ho fatto albinismo Vieni, sono qua Attacca il tonton Sono qua Attenzione Jeep nemica nell'area Procedere con cautela Abbasso Vieni io Abbasso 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 Sta sparando Allora Arrivo io là Una Jeep nemica E' un altro mito Abbasso No Ma Attentere Il soggettivo È neutralizzato Abbasso Prego Dimmi che c'è ancora Il nano Sopo Colascia Dimmi che c'è ancora E' il mio mito Il mio mito Il nano Colascia Bascotto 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 Guarda Ma guardate questo marcheggio in Argentina, vediamo una figura che è zocca, l'ognomo con l'ascia. Questa è la mascotta di mistero. E' stato avvistato il mistero che mi segue. E' a basso. E' un nanonoviedolo. Oba, Jane che figa che è Jane, quando ha un culetto. Capitolo, capitolo 2. Scendi, scendi. Scendevo? Perché l'hai rotto? Adesso lo ripaghi? Perché si sono ripresi i conti? Non capisco. E invece di fare di 20.000 cecchini sti qua? Attenzione. L'obiettivo è stato neutralizzato. Passo. Vai a panculo Chuck Norris. Sempre lui. Vabbè. Sempre Chuck Norris tra i marroni. Neffa. Come? Qui sono in下ulone. Resto di microfono... Non si sente niente. Un errore? Si è unaデ� Guarda, pitour? Ehi ehi ehi. Metroide è шп! Team, la chuva è fatta angleare. Grazie Epico Dov'è che sei? Io vengo a prenderlo Sì Sono un amore Attenzione Il nemico controlla tutti gli obiettivi Passo Ah non affrettarti Ho tirato tutto Le fiori di volo Sì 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 Abbiamo neutralizzato l'obiettivo Passo Ma che? Ma che? Non ho aperto il barca tutto Questo è perchè devi fare gli affari tuoi Esatto Sempre a vedere Sempre a vedere L'obiettivo è stato preso Passo La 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 Attenzione Una ship nemica è stata avvistata nell'area Allerta Passo Siamo a mezz'ora Quasi Di partita? Sì Ma di chi già? Non sembra passare così Ma vaffanculo ho fatto un salto grosso grosso e s'amorlo Cazzo di bisogno Un elicottero nevico è stato avvistato nell'area Passo I Sì La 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 Si La Sempre... sempre su sto carro, stai. Soldato nemico, ci sta faverla... Eh, finchè non muoio, sì. No... Basta, oh, c'ho un carro, c'ho un carro. Attenzione, l'obiettivo è neutralizzato, basta. Basta una parola, eh. Che via! Uh, metti in fretta male. Oh, ci ho messo il mio davanti perché non... Eh, ma ha preso il Viper. Eh, lo so. Viper? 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 Da non confondere con la Deutz Viper. Eh, bene. Non confondere con il mio amico Viper. Scendo. In power. Perché tu rompi il carro? Dai, stronzo. Come facevi a essere lì col carro se quel carro... Attenzione, abbiamo perso l'obiettivo. Passo. Attenzione. Attenzione. Carro armato nemico nell'area operativa. Passo. Come cazzo ha fatto? Ma come i marinai? Dennis. Eh, eh. Guarda, senti che furbi. Pocchi Gears 1, no? Da dentro Gears 1, no? Ma che cazzo è che non deve fare neanche una... Si. Allora, sul live adesso è arrivato un cliente. L'obiettivo, passo. No, io non lo prendo sul live perché poi ce lo prendo in subito. Oh. Qua sta 19 euro. Sono uscito che stanno dentro il pacco di quell'altro. Qua hanno aumentato 10 euro. Porco di te. Ottimo lavoro, l'obiettivo è stato preso. Sperso, anche se lo prendo sotto le scuole. E ora non ci sento. Mi è successo. Già una distanza. E poi, non c'è una distanza. No, non c'è una distanza. No, non c'è nessuna. No, non c'è nessuna cosa. Dai Mira Bene soldati Attenzione L'obiettivo è stato neutralizzato Passo Dai Attenzione L'obiettivo è stato preso Un evviva a noi Un bambacuno e l'altro Però mi ha passato Però l'ho negativato Stiamo vincendo Due e venti Cento settantasei No questi recuperano Cazzo Va a finire un domani mattina Deve fiderli in base Minchia mi sto sparato un dritto Obiettivo neutralizzato Passo Obiettivo assicuro Passo Secondo me Ritorneranno a giocare Anche su gear su Lo vedrai Bicicletta tutta distrutta Una bicicletta Eh Una bicicletta Attenzione Attenzione Obiettivo assicuro Passo Attenzione Abbiamo perso l'obiettivo Perfigo Ehm Perfigo Perfigo Adesso vado a provare ad A se riesco a costarli Prendi prima quelle sopra la montagna Attenzione! E' stato avvistato un nemico nell'area Passo L'obiettivo è stato neutralizzato, Passo Niente da fare Sono tutti qui a terra prevalentemente No, stiamo tirando fuori adesso a James Non si sbaglia Dattazione, l'obiettivo è andato, Passo Sarmi vicino che ti posso investire Ok Un passaggio? Un'anella Adesso Anche Come Un'anella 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 Lo Ha avuto un'anella Un'anella L'elicottero nemico è stato avvistato nell'area, passo! Attenzione! L'obiettivo è stato neutralizzato, passo! Vieni su col paracaduto, ma tanto il mio fucile a pompa non manca mai! Pezzetto di perda! Ho sparato coi bubù! Attenzione! L'obiettivo è stato preso, passo! Preso! Cosa volare! Ma che... Ma vaffanculo stronzo! Se lo posi quel carro perché non è tuo! Attenzione! Primo lì non c'è dove lì! Perfetto! Fatto secco! Panculo! Devo fare una doppia! Perfetto! Un po'... Levo! Perfetto! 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 Ma... ...o l'aereo? Dove cazzo sei? Attenzione, l'obiettivo è stato preso. Passo. Ah, signora. Ah, signora. Ah, signora. Oh, bella. Ah, bella. abbiamo neutralizzato l'obiettivo, basso, basso soldato nemico avvistato nell'area, basso ma certo vale eh sì, no, ma ci credo con quello che avete fatto 26 hanno sparato quindi devo sbloccare quei cazzo di cosi lì almeno quelli funzionano l'obiettivo è neutralizzato, attenzione, basso l'obiettivo è neutralizzato, attenzione, basso ecco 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 Sì, ma non in procura se di quella gente che gioca Cazzo, abbiamo perso l'obiettivo Vedi chi stanno, forza C***o Forza C***o, c***o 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 di caccia che vola Un pezzo però Gizzo Oh merda abbiamo perso l'obiettivo Caccia nemico ha vissato nell'area Prendere le dovute precauzioni Passo Tutto dove abbiamo il l'area Guarda Vabbè cagare anche te Attenzione Obiettivo è stato neutralizzato Passo La vacuna Attenzione Obiettivo è stato preso Passo Grazie a tutti